Siamo alla fine di questi 3 giorni meravigliosi a Roma, eravamo già stati a Roma, questa qui è stata un'udienza dal Papa unica, almeno per quanto mi riguarda me, perché ho avuto la possibilità di toccarlo, stringerlo, parlargli, è un'emozione che io non avevo mai provato e per me è stata una gratificazione enorme, vedere anche chi ci segue, aver attraversato la Transenna, andare oltre davanti a lui e insieme a lui fare una foto. Per noi è stata qualcosa di gratificante un po' per tutti. Non solo c'era l'associazione Re Biscottino, ma questa volta sono venuti con noi anche i Conti di Orio e poi c'era la nostra cicciaretta, la Elvia, che lei arriva da Valle Vosto con le sue amiche che sfilano con lei. Voi pensate l'emozione quando insomma la piazza pian pianino andava svuotandosi e ci chiamano, a me e al Re, venite che il Papa vi vuole incontrare. Allora veramente non abbiamo capito più nulla, cioè noi salivamo le gradinate e il Papa ci veniva incontro. Io in quel momento non so descrivervi cosa ho provato, una grande gioia, una grande emozione, veramente un incontro e una giornata che sicuramente porterò nel mio cuore per tutta la mia vita. Il Papa Francesco sta facendo tanto bene, ci ha chiesto di pregare per lui e anche noi abbiamo parlato, abbiamo detto ma anche noi abbiamo bisogno delle preghiere, perché ogni persona ha bisogno delle preghiere.